Allora, il progetto Neibeogo Burkina è nato nel 2001 quando un gruppo di amministratori, di giovani, di funzionari dei comuni del coordinamento dei comuni per la pace ha risposto a una richiesta della Regione Piemonte che ci invitava a iniziare a lavorare nei paesi del Sahel, dove la regione ha un programma da tanto tempo. Allora ci siamo preparati per circa un anno intero per conoscere un po' la regione, per conoscere un po' cosa fosse la cooperazione allo sviluppo e poi dal 2 al 9 di ottobre del 2002 siamo partiti per andare appunto in Burkina Faso. Abbiamo scelto questo paese perché era un paese stabile e perché era un paese dove era più facile iniziare a lavorare per dei comuni italiani che non avevano esperienza in Africa. E facemmo questa missione molto partecipata, eravamo ben 26 persone perché insieme ai comuni vennero giovani, associazioni, botteghe del commercio ecosolidale, proprio perché volevamo iniziare un progetto che coinvolgesse anche le nostre comunità e la società civile. Il nome è stato scelto quando siamo tornati perché abbiamo sentito tante volte il saluto, no? Neibeogo, che vuol dire buongiorno, e allora abbiamo pensato di chiamare il programma Neibeogo Burkina, e cioè Buongiorno Burkina. E da allora insomma abbiamo percorso un lunghissimo cammino con tantissime azioni che ci hanno portato fin qui. La coopération décentralisée, pour moi, c'est une collaboration, une relation entre des entités, c'est-à-dire deux communes. Les communes, je prends l'exemple toujours des communes du Nord et des communes du Sud. On peut aussi avoir des coopérations Sud-Sud ou Nord-Nord. Mais cela, c'est un partenariat qui vise le respect de la diversité pour un développement humain durable et pour un développement durable en général entre le communauté. La cooperazione decentrata è, intanto lo dice il nome, no? È una cooperazione che coinvolge non gli attori centrali, non gli stati, ma coinvolge le comunità locali, i territori. Quindi una caratteristica della cooperazione decentrata è il fatto che mette insieme tantissimi attori diversi. Ci sono i comuni, nel caso di Neibeogo, Beinasco, Moncaglieri, Rivoli e Nichelino, ci sono le associazioni, le scuole, l'università, cioè ci sono tutti gli attori di una comunità che entrano in contatto con soggetti omologhi nei paesi in cui lavoriamo. Una caratteristica della cooperazione decentrata è che i comuni, diciamo, coordinano questa attività insieme alla Regione Piemonte e la coordinano in due modi. Il primo è che i comuni sono portatori di saperi propri nella cooperazione. Per esempio, se dobbiamo lavorare su alcuni servizi comunali come i servizi per i giovani, lo stato civile, il catasto, la distribuzione dell'acqua, solo un comune ha questa possibilità di mettere in campo le proprie esperienze, di scambiare le esperienze. Ma il comune ha anche il ruolo di facilitare il rapporto di tutti gli altri attori, perché un sindaco, un assessore, un consigliere comunale conoscono le loro scuole, conoscono i giovani, conoscono le parrocchie, conoscono le imprese del proprio territorio e possono mettere in relazione con altri soggetti che sono coordinati dai comuni in cui lavoriamo. Quindi un po' è proprio questa caratteristica di fare un progetto insieme, un progetto con tanti attori diversi che intervengono e una caratteristica fondamentale dunque è quella dell'incontro. La cooperazione decentrata non è una cooperazione che aiuta solo i paesi e le persone che noi incontriamo. Certamente migliorare le condizioni di vita in Burkina Faso è uno degli obiettivi più importanti, ma è altresì importante coinvolgere la propria comunità e quindi far sì che veramente la cooperazione sia uno scambio. Noi impariamo attraverso la cooperazione, conosciamo altre culture e diventiamo più capaci di rendere le nostre città più accoglienti verso le persone che da quelle comunità vengono, attraverso una conoscenza che fa cadere tutte le paure, no? E costruisce veramente la giustizia e la pace.
Ok, parlant de la coopération décentralisée et les actions qui sont développées, alors je dirais que il y a eu plusieurs actions. Nous avons dans cette coopération investi dans le domaine de l'eau potable, investi également dans le domaine de l'éducation, dans le domaine de la formation, dans le domaine de la sensibilisation sur le changement de comportement, dans le domaine de la promotion des droits de la femme et de l'amélioration des conditions socio-économiques de ces femmes. Alors, disons que toutes ces actions qui sont menées sont vraiment un bel exemple de coopération parce que c'est des actions qui sont demandées par les bénéficiaires elles-mêmes et non des actions qui sont imposées par les partenaires du Nord. Et dans ce cadre, il faut dire que c'est un exemple à suivre parce qu'au-delà de toutes les actions qui sont réalisées, au-delà du fruit que les bénéficiaires ont à travers cette coopération, il faut dire que le plus important, c'est la connaissance de l'autre, c'est la découverte de l'autre et c'est l'acceptation de l'autre. Donc un partage de culture, un partage de connaissances qui permet en tout de s'accepter, de se comprendre et de vivre ensemble pour un mieux-être. Ok, merci. Vivre au Burkina Faso, le quotidien, c'est quoi? Nous situons toujours dans le domaine de la coopération. Pour dire que cette vie au quotidien se résume aux activités que nous menons pour et par la population. Alors, travailler au quotidien pour le développement, travailler au quotidien pour promouvoir le développement des populations. Alors, ceci dit, c'est pour faire en sorte que le travail, les actions que nous menons puissent également être une action qui puisse changer le quotidien des populations, mais aussi qui puisse surtout changer les comportements à travers donc les actions de sensibilisation que nous faisons. Alors, c'est là pour permettre, on avait dit tantôt, la coopération, c'est travailler pour promouvoir aussi la dignité et promouvoir l'intégrité et faire en sorte que les populations puissent se comprendre et s'accepter. Donc, c'est l'ensemble de toutes ces actions que nous menons au quotidien pour permettre donc de rendre meilleure la vie que les populations ont à travers un certain nombre de projets que nous mettons en œuvre. Donc le quotidien se résume vraiment à faire en sorte que cette population, ces bénéficiaires, puissent avoir non seulement une ouverture de par le monde, puissent changer leur niveau de vie, puissent changer leur comportement et ensuite les permettre d'améliorer leur quotidien. Per me è cambiato molto diciamo, il vivere il Burkina Faso dall'inizio ad oggi. Parto dalla fine. Oggi vado in Burkina Faso per ricaricare le batterie. Dall'incontro con i partner, con le persone del Burkina, troviamo, e anche le persone che vengono con me, la forza di continuare a lavorare per la cooperazione decentrata. Per la burocrazia, per tutto quello che bisogna fare per scrivere un progetto, per vederlo approvato, fare i budget, eccetera. La forza che viene dalle persone più semplici e più umili che incontriamo in Burkina Faso e che ci incoraggiano. Spesso i giovani italiani mi chiedono, o le famiglie mi chiedono, ma come facciamo ad arrivare alla fine del mese? E io dico, andiamo a cercare la risposta in Burkina Faso, dove spesso la buona parte della popolazione non sa se arriverà alla fine della giornata. Eppure combatte, sorride, ti dà quello che ha. E quindi andare in Burkina Faso e vivere il Burkina Faso per me vuol dire arricchirmi tantissimo, arricchirmi di queste cose. Non è una frase generica dire che si riceve più di quello che si dà. È proprio una cosa che posso declinare attraverso delle cose concrete. Riscopro in Burkina e riscopriamo, tutti quelli che vengono con me lo dicono, perché poi è un noi anche qua, non è che io porto e accompagno tante persone che mi dicono
Abbiamo riscoperto dei valori che tendiamo a perdere noi qui. I valori della solidarietà, per esempio, tra vicini, il lavoro del rispetto e della cura degli anziani, il valore dell'ambiente, perché là dove l'ambiente è minacciato, dove i comportamenti possono portare alla desertificazione, possono portare a esaurire le falde dell'acqua, ci fanno capire quanto prezioso sia quello che abbiamo e quanto spesso i nostri amici burkinabè ci dicano: noi non capiamo come state vivendo voi, state vivendo troppo velocemente, state vivendo perdendo i valori del vostro essere comunità. Tutto questo è quello che io imparo e che mi spinge sempre a ripartire e che spinge tutte le persone che vengono con me. All'inizio è la curiosità di conoscere, di capire. Oggi parlavo con qualcuno che è venuto nell'ultima missione che mi diceva: io subito non sarei tornato in Burkina Faso, ma è passato qualche mese e mi sono venute delle domande, voglio riandare alla fonte della saggezza che io scopro lì. Ecco, un po' questo è il senso del vivere il Burkina. Non lo vivo quotidianamente fisicamente, ma lo vivo quotidianamente nel mio lavoro, lo vivo quotidianamente nella mia mente e nel mio cuore, perché ormai è entrato a far parte di noi, è entrato a far parte delle nostre città anche, è entrato a far parte di chi ha iniziato questa relazione.